Io do subito, perché siamo già in ritardo, il microfono a padre Duilio della parrocchia dei Santi Angeli Custodi. A nome dell'Arcivescovo porgo i saluti al signor Sindaco, al Presidente dei festeggiamenti, ai Basili, il commendatore Maina, un saluto anche al Presidente. Modificare, aggiustare, siamo tutti invitati a riconfermare la nostra fede. Di fronte a questo sito bellissimo e ringrazio i protagonisti di questo incontro e di questa capacità di aver trasformato di questo bel genio, si chiama Aurelio Platania, facciamogli un applauso perché grazie alla sua insistenza e grazie anche alla sua pazienza e anche a quella di altri, questa candelora è potuta entrare qua dentro. Voi forse non sapete, non vi siete resi conto che questa candelora con tutto il mazzo arriva a quanti metri? 4 e 5 e 20. 5 e 20. 5 metri e 20. Ora guardatevi intorno e cercate una porta di 5 metri e 20, non ce ne sono. L'unica è quella lì, dietro il palco, che vi posso dire che una settimana fa non c'era. Quella porta è stata creata apposta per far passare questo genio, senza mazzo, faccio mazzo. E allora applauso alla Presidente del MAS, anche al Presidente del Cielo. Vuoi fare per favore un augurio e un saluto? Io ringrazio tutti, particolarmente il MAS che mi è stato vicino per organizzare questa festa e poi tutti quelli che sono intervenuti. Hai visto quanta gente? Un applauso dovremmo farlo noi a loro. Grazie a tutti, grazie anche a te Aurelio di aver parlato. E allora posso avere l'onore di prima un sito faceva la via Etnea, la via Caronda e ritornava dal viale Regina Margherita. Dunque ho in questo momento questa visione che mi fa tornare indietro nella veneranda età che ho. Soltanto stamattina Per Cristo nostro Signore. Amen. Amen. Auguri a tutti di santità e professiamo pubblicamente sempre la nostra fede. Musica!
forma.